Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Formula 1 2020 Sono Maullo941 e oggi siamo tornati con questo nuovo gran premio che ci aspetta Il gran premio di Spagna per la seconda stagione di questa carriera signori Allora, prima di partire dal video io vi ricordo di iscrivervi al canale Vi ricordo di fare un salto sul secondo canale, mi trovate come Maullo941bis Vi ringrazio per i like, per i commenti, per i suggerimenti e per il supporto che date sia a questa serie Sia ai canali e a tutte le altre serie Vi ricordo di seguirmi sui social, mi trovate sia su Instagram che su Facebook Dove tramite i social vi aggiorno su quando siamo in live e su quando escono i video Sia su questa... su quando escono i video in generale E ultima cosa, date un'occhiata ai link in descrizione per rimanere sempre aggiornati sul canale Detto questo signori, allora ci aspetta il gran premio di Spagna Un bel gran premio, un bel gran premio che mi piace Speriamo di riuscire a fare anche qui una buona prestazione Al solito mi vado a fare le prove libere off camera Ci vediamo qui sul circuito appena siamo pronti per le qualifiche Bella raga Ok signori ci siamo, ci hanno fatto le prove libere Che sono andate abbastanza bene Le qualifiche saranno sotto la pioggia quindi siamo nella cacca più totale Però non si sa, le qualifiche nella pioggia gara sotto il sole Quindi vediamo un attimino come andremo La gara sicuramente starà meglio Le qualifiche cerchiamo di fare il meglio possibile Dicevo, le prove libere sono andate bene Abbiamo portato tanti buoni risultati a casa Ora vediamo di fare un buon giro di qualifiche Sta diluviando Ottimo, abbiamo le ruote proprio quelle da tsunami Proprio come se non ci fosse un domani Va bene, va bene La vedo difficile L'importante è non Oddio Noi quando corriamo sotto la pioggia riusciamo sempre ad andare meglio degli altri Ecco appunto signori Siamo già a diciassettesimi Ventiduesimi Ultimi Bella così Mamma mia che qualifiche brutte Cioè dopo due curve siamo già a ventiduesimi Porca miseria Vediamo di recuperare un attimino Dai, dai, dai Dai che ce la possiamo fare signori Ce la possiamo fare Dobbiamo riuscire a risalire Perché se no non ci danno manco i soldi degli sponsor Abbiamo uno sponsor che vuole che ci qualifichiamo magari ai primi dieci Dai, dai Siamo noni Siamo noni Ottavi Dai, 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 dai Miracolo, miracolo, miracolo in Spagna Miracolo in Spagna Non perde la macchina Non perde la macchina Settimi Quanto meno a fare i primi dieci Quanto meno a fare i primi dieci Per avere i soldi dello sponsor Se no lo sponsor non ci dà manco una lira E anche perché poi partire troppo indietro sarebbe terribile signori Sarebbe molto grave come cosa partire troppo indietro Quinti, va bene Difendiamoci bene qui Queste curve sono terribili Questo 1-2 è terribile signori Io non lo so fra l'asciutto Pensate su bagnato Però ci siamo difesi bene Vediamo di far bene queste ultime 3 curve 4, veramente 1 2 Dai, calma, calma 3 Dai, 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 dai Poco di terra ma non fa nulla Curbone veloce Siamo decimi Dai, dai, dai Porta a casa il decimo posto Porta a casa il decimo posto Che ci pagano Porta a casa il decimo posto Che ci pagano Va bene Partiamo decimi signori Va bene, va bene così Va bene così Lo sponsor ci paga Lo sponsor ci paga Questa già è tanta roba Va bene signori Ci vediamo in pista Per questa gara Che sull'asciutto Dovremmo fare decisamente meglio Ok, Tom praticamente Ci ha detto di cercare di finire Fra i primi 10 Sta iniziando a diventare ripetitivo Tom Mi sta stressando Più che altro Va bene signori Non perdiamoci in chiacchiere Partiamo decimi Dobbiamo fare una gara Tutta in salita Sperando di portare Dei punti a casa L'obiettivo è questo Non perdiamo tempo E scendiamo E andiamo signori Andiamo Ok, una luce Va bene Occhio a questa curva Riusciamo a tenere Grande così Dai così Siamo noni Ok Un punticino Una posizione L'abbiamo recuperata Calma, calma Calma così Dai, dai, dai Di davanti stanno a fare La guerra praticamente Sainz e Vettel Basta che non rompano le scatole A me Basta che non mi rompano le scatole Sainz e Vettel Ci proviamo Ci proviamo Ci proviamo Ci proviamo Infilatona su Sainz Bella così No, levati Sainz Sainz, levati Silevati Ok, Sainz l'abbiamo levato Andiamo a puntare su Vettel Siamo ottavi Dai, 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 dai Carichi, carichi signori Carichi Dai che mi ha dato il sorpasso Dai mi ha dato il sorpasso Stoppa tutto Frena, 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 frena Frena, frena Ok Calma, calma, calma Calma, rimaniamo attaccati a Vettel Siamo tutti lì signori Siamo tutti lì Questa cosa è ottima Anche perché ora sul rettilino Ce li mangiamo Ce li mangiamo sul rettilino Signori Dai, dai, dai Calma, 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 calma Dai, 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 dai Dai, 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 dai Ah, mannaggia Siamo usciti leggermente male Siamo usciti leggermente male Dai, così, dai, così Modalità al sorpasso Dai, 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 su Vettel Vai, su Vettel Vai, su Vettel Vai, su Vettel Vai, su Vettel Siamo ottavi Niente, non riusciamo a condannare niente Va bene, va bene Calma, stiamo che freddo Calma, stiamo che freddo Ne devo frenare Allora, ottavo non mi dispiace, signori Siamo partiti decimi, ottavi non mi dispiace Siamo da metà classifica in questo momento Però non buttiamo la spugna a destra Non buttiamo la spugna a destra Siamo riusciti a mettere il titolo Sainz che già è tanta roba Possiamo puntare su Vettel Me lo sento, anche perché Vettel secondo me Su Richard sta recuperando Ecco, questa non ci voleva Siamo andati leggermente sull'erba Abbiamo perso tantissimo Dai, dai, dai Dobbiamo tenere il tocchio Vettel Dobbiamo tenere il tocchio Vettel e non farcelo scappare Dai, dai, dai macchinina Dai macchinina Dai macchinina, spremi lo spremibile Dai, dai, dai Mannaggia, attiva la motel da soppasso Disattiva la motel da soppasso Dai, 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 dai Abbiamo cercato di star vicini Abbiamo cercato di star vicini Dai, dai Dai, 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 dai Vettelino mio Ci siamo su Vettel Sarebbe tanta roba signori Oh mamma che l'abbiamo fatta brutta questa Mannaggia l'abbiamo fatta proprio brutta Attiva tutto e sta mettendo assenze dietro DRS abilitato Dai così Dai così Dai così Con DRS possiamo recuperare qualcosa su Vettel Dai così Bella la curva Non bellissima ma bella Anche perché più che recuperare su Vettel L'abbiamo perso su Su Science Dai dai Dobbiamo mantenerci sotto il secondo Dobbiamo mantenerci sotto il secondo Sennò il DRS non lo possiamo attivare Dobbiamo mantenerci sotto il secondo Dai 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 macchinina Dai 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 Ma che vuoi Tom Questa me parla mentre io sto a correre a 300 km orari Ma che vuoi dalla vita mia Dai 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 Vai così Ma che vuoi dalla sorpassa di DRS Ma che vuoi dalla sorpassa di DRS Andiamo a che vuoi dalla sorpassa Prima erano più vicini Prima Bello così Siamo avvicinati a Fionda Dai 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 Mi ha fatto un primo settore brutto Mi ha fatto un primo settore molto brutto Mi ha fatto un primo settore molto brutto Però possiamo lavorare sugli altri due Dai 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 Ma che vuoi dalla sorpassa di DRS Dai che ci avviciniamo Dai che ci avviciniamo Dai che ci avviciniamo Dai che ci avviciniamo Manca un due giri Dai che ci avviciniamo Non ci avviciniamo per nulla signori Rimaniamo Rimaniamo lì praticamente Vettere vicinissimo a Ricciardo Dico se si buttassero fuori tutti e due Non sarebbe male come cosa però No? Siete d'accordo con me? Dico una botta La fra tutte e due Che se ne vanno fuori Ci potrebbe stare benissimo A noi ci starebbe di russo A noi ci starebbe di russo Una bottrella fra tutte e due Però ci siamo riavvicinati a Vettel Questa è una cosa buona Ci siamo riavvicinati a Vettel Dai Gossi Dai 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 che torniamo a lottare Dai che torniamo a lottare Occhio qui signori Sbagliamo la frenata Se no ci ritroviamo di sopra Dai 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 Mi hai dato il passo? No no mi hai dato il passo Non me la devo sparare Ecco mi la devo sparare Poi sul rettilineo finale Mi sopportare il paletto Bello così Purtroppo non riesco a fare queste due curve Queste due curve non riesco a farle bene Che riuscissi a farle bene E ci avvicineremmo tantissimo qui No, erba per noi Ma porca miseria Siamo andati a fragole, signori Siamo andati a fragole pesantemente Siamo riusciti ad attivare il DRS Ma niente, l'ultimo giro Peccato, peccato Dobbiamo stare attenti a Sainz Sainz arriva, Sainz arriva, Sainz arriva Sainz arriva, Sainz arriva E se ne va Dove sei, Sainz, Sainz, dove sei, Sainz, Sainz Mi devi lasciare lo spazio della curva, Sainz Sono io all'interno, Sainz, mannaggia Intanto tutto questo non mi sono accorto che avevo la moneta Sorpassa ancora attivata Ma porca, mi sono sparato tutta la moneta sorpassa No, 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 no Ultimo giro di fuoco, ultimo giro di fuoco Siamo noni, siamo noni Sainz, no, ma L'ho fatto tutto bene L'ho fatto tutto bene L'ho fatto tutto bene, lo premiamo qua Lo premiamo qua No, non mi tiene per la macchina, signori Ma porca Sainz di marmellata, signori Sainz di marmellata Sainz di marmellata Sì, il DRS Che ci devo fare con il DRS? Devo tenere, devo tenere, devo tenere botta Devo tenere botta, signori Devo tenere pesantemente botta Devo tenere pesantemente botta Che non abbiamo più La macchina non mi tiene più La macchina non mi tiene più Ultime curve, ultime curve, ultime curve Mannaggia Abbiamo perso stupidamente la posizione nei confronti di Sainz E va bene Noni, comunque Partivamo decimi Arriviamo noni Non è male Partivamo decimi Arriviamo noni Non è male Apri tutto Evitiamo di farci superare ora nelle ultime curve Cortesemente Grazie Ok, noni Va bene, signori Dai Noni non è male Non è male Non mi lamento Nono posto non è male Potevamo fare di più Perché eravamo arrivati vicini a Vettel Mannaggia Al quarto giro abbiamo sbagliato le ultime cicane Se no Averemmo potuto fare di più E va bene Quelli della Mercedes festeggiano Vediamo un attimino la classifica finale Vediamo dove è arrivato Ghiotto Allora Noi siamo arrivati in Oni E Ghiotto E' arrivato il diciassettesimo Partendo diciassettesimo Buono E' arrivato davanti le As Le due Williams E' un Alfa Romeo Va bene Va bene Molto vicino a De Vri Buono così Buono così Buono così Andiamo avanti Andiamo avanti Va bene signori Gran prima portata a termine Non ci lamentiamo Non ci lamentiamo Peccato per l'ultima Per l'ultima parte Praticamente in cui abbiamo urtato Science Comunque signori Detto questo Io vi ringrazio per aver guardato questo video Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i giugni di più supporto Noi ci vediamo sempre qui sul canale Per un prossimo contenuto Va bene Bella raga Ciao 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 Ciao